Allora, ciao a tutti ragazzi, siamo arrivati a una nuova parte dedicata al mio primo romanzo e secondo libro, Antonio Innocenza con realtà. E oggi appunto siamo arrivati a uno di questi ultimi video di questa serie in cui oggi vi parlerò del capitolo 11 del mio romanzo. Io vi ricordo appunto che ho deciso di girare questa serie appunto per parlarvi capitolo per capitolo del mio romanzo e secondo il mio primo romanzo e secondo libro, Antonio Innocenza con realtà, perché in questa serie di video io vi parlo capitolo per capitolo delle vicende di questo giovane siciliano che appunto partito da ragazzo normalissimo, piano piano, prima a Corleone e per New York, poi coinvolto sempre più nel mondo malavitoso. E quindi niente, detto questo, quindi niente, oggi appunto io vi parlerò della prima parte dell'11° capitolo, che diciamo è il penultimo capitolo, ma diciamo che è quello che mette una parola fine sulle parti diciamo importanti della storia. E quindi vabbè, ovviamente questa serie andrà avanti, ci saranno diciamo sicuramente altri 3 video se non 4, perché non so se questa 11ª parte la dividerò in 2 parti oppure in 3 parti, e poi ci sarà l'ultimo video dedicato esclusivamente al 12° capitolo, che è quello del libro, anche se comunque la storia, la parte importante della storia vera e propria finisce indiscutibilmente con l'11° capitolo. Quindi niente, io vi ricordo sempre ragazzi, ovviamente vi lascerò il link in descrizione sia del mio sito web ufficiale del mio profilo Facebook. Poi ovviamente vi invito a commentare sempre numerosi, a iscrivervi al mio canale, a mettere un mi piace e a condividere se continuare a seguire la serie per aiutarmi a farla crescere. Quindi niente, come vi ho detto vi lascerò un link del mio profilo Facebook e del mio sito web ufficiale. E ovviamente se volete acquistare una copia del mio primo romanzo e secondo libro, Antonio Rizzi, La Innocenza in realtà, la potete trovare sia probabilmente nelle edicole librerie della Capontino, di quelle che ovviamente fanno l'oltre, perché io ovviamente non sono Stephen King, sono uno scrittore diciamo in erba all'inizio. Comunque in ogni caso poi le copie le vendo anche io personalmente nella nostra enoteca di famiglia, la Bottega del Vino. Noi siamo a Corso Vittorio Emanuele III, numero 55 a San Baudia, provincia di Latina, e i libri li vendo io personalmente. Comunque detto questo io vado a parlare subito appunto dell'11° capitolo, insomma di quella che è la prima parte, che va a analizzare come appunto Antonio Philip, ormai 79 ragazzi di Don Vince Gentile, principale capomafia del Consiglio Mafioso Cosa Nostra di New York, che è stato per lungo tempo invece un grande alleato dello stesso Francesco Cilli. Il nemico giurato di Antonio, a cui appunto ha sterminato nella famiglia, prima il padre, indebitato con lo stesso Cilli, poi successivamente il fratello maggiore Michele e poi la madre Carmela. Antonio ha cambiato identità, adesso si chiama Philip Morris, ha stretto amicizia con 2 ragazzi, con due sue scusate ragazzi la mia dislessia, ha stretto amicizia con 2 suoi coetanei chiamati appunto Nick e Roger, e appunto entrando nelle grazie di Don Vince Gentile, cominciando a svolgere i lavori per lui. Questo ovviamente è stato all'occhio di Francesco Cilli per lungo tempo, il principale socio d'affari dello stesso Gentile, che ovviamente appunto non gli andrà bene verso questa situazione, ma lo stesso Cilli non immagina minimamente uno di quei 3 ragazzi, appunto è quel ragazzo che 10 anni prima gli è sfuggito dopo avergli sterminato la famiglia. Adesso non si chiama più Antonio Rizzi, ma si chiama Philip Morris. Quindi detto questo, cominciamo con l'11° capitolo. Per un po' di tempo le cose cominciano a girare alla grande per Filippo e gli altri. Dopo che Marzano li aveva pagati profumatamente per l'aiuto che i 3 avevano dato per la dogana, Filippo e i suoi amici non avevano perso tempo e si dettero alla pazza gioia. Passano diverse serate a ubriacarsi e spostarsi con parecchie ragazze. Adesso con una sanità economica si sentivano finalmente dei vincenti, sapevano appunto che potevano fare tutto in quella città e non potevano fare altro che godersi il loro momento. Filippo ovviamente prese le dovute preoccupazioni per non far scoprire ad Anna quello che stava facendo realmente, ossia che appunto che lui e i suoi 2 migliori amici lavoravano per il principale boss, per il principale capofamiglia del Consiglio Mafioso Cosa Nostra di New York. A dire il vero, per non far sospettire Anna in nessun modo, Filippo aveva fatto credere alla donna che aveva trovato un impiego come cameriere in un bar, che si trovava nella parte ovest di Central Park, dove lavoravano anche Nick e Roger. Anna sapeva ben poco di quello che facevano Nick e Roger, all'infuori di quello che gli diceva Filippo, e non fu difficile crederci. Passavano i giorni e le settimane, più Don Gentile chiedeva ai amici di presentarsi alla sua villa. No, scusate, più passavano i giorni e le settimane, più Don Gentile chiedeva ai 3 amici di presentarsi alla villa. Solamente convocava Filippo e Nick e Roger sempre delle ore pomeridiane, proprio nel momento in cui Filippo faceva credere a Anna di lavorare nel bar. All'inizio Gentile convocava i 3 per spiegare quali sarebbero stati i prossimi affari, che presto avrebbero dovuto concludere, ma presto Roger e gli altri diventano a tutti gli effetti degli scagnozzi delle sue dipendenze, e il loro principale compito divenne quello di distribuire eroina e cocaina per conto di Don Vince Gentile ai suoi principali soci. Il più delle volte il principale mittente era Giovanni Tasso, il vecchio amico appunto dello stesso Vince Gentile.
Allora, Filippo e i suoi amici, consigliano la Roma, anche a Giuseppe Marzano e altri potenti capofamiglia di New York, erano sempre precisi e metodici nelle loro consegne e presto fecero la conoscenza di tutti i principali soci di Don Gentile, tutti i principali capomafia, che vennero colpiti dalla loro bravura nelle consegne della Roma senza farsi scoprire dagli sbirri, Dea e altra gente che poteva ficcare il naso dove non doveva ficcarlo. In breve tempo Filippo e i suoi amici avevano tanti soldi che non avevano la più pallida idea di come spenderli. Andava tutto bene, andava tutto bene finché qualcosa, no, finché appunto non accadde qualcosa che né loro né lo stesso Don Gentile appunto si immaginava pienamente. Avevano appena finito di pranzare tutti e quattro e stavano brindando agli ultimi successi, ma dalla porta del salone della villa del donne si vede dentro Luca con una faccia preoccupata. Perché quello sguardo, Luca? Disse Gentile, con tono sorpreso. Qua siamo festeggiati, affari vanno alla grande. E forse poteva veramente ritirarmi pensionamento. Questo però non le farà piacere, signore, rispose Luca preoccupato, ma giusto 10 minuti fa due furgoni sono appostati fuori dalla villa e sono praticamente identici a quelli che erano fermi parecchie settimane fa. Sono sicuro che sono ancora tizi della Dea. L'espressione tesa di Gentile sottolinea il suo movimento d'umore e ormai non era più via di scherzare. Com'è possibile? Siamo stati cauti, ovviamente, non abbiamo fatto abbastanza azzardata. Non so che dirle, signore, gli rispose il consigliere. So soltanto che è un problema che non possiamo trascurare. Questa volta non la abboccherà, non come l'altra volta, questo è certo. Tu cosa proponi? Rispose un ansioso, gentile al consigliere. Beh, forse non sarà d'accordo con me quanto è successo, signore. Penso che l'unica soluzione per fare in modo che appunto che i furgoni della Dea si allontano sia metterci in contatto nuovamente con Francesco Cirilli. Dobbiamo rischiare, certo, magari non ha più la bravura e la capacità di una volta, però con questi affari ci sappiamo veramente fare, quindi è veramente possibile che il suo aiuto potrebbe essere determinante. Gentile si limitò a fissarlo. Se prima qualcuno gli avrebbe chiesto se potuto lavorare ancora con Cina, la sua risposta sarebbe stata un secco no. Non voleva avere a che fare con un tizio che non gli dava più garanzie, non aveva più una certezza come prima. Ma adesso il problema era serio. Aveva molto merce che doveva essere liberale. Se avessero preso Filippo Nick e Roger con le mani nel sacco, potevano arrivare a lui. Quindi dovevano rivolgersi alla persona con la quale sapevano che la polizia a sua loro volta sapevano che non aveva più niente a che fare. Non avete i migliori, Luca, disse Gentile. Affrettatosi, il consigliere, passami il telefono, il consigliere lo portò e subito Gentile compose il numero. Pronto? Francesco, sei tu? Sì, sono io, Don Gentile, mi dica, rispose la voce di Francesco. Francesco, amico mio, sono contento che tu abbia risposto. Ascolta, ho pensato a quello che ci siamo detti nel nostro ultimo incontro e volevo dirti che sono disposto a farti una proposta. Ci fu un momento di silenzio, come se Francesco fosse stato preso nel contrattempo dalle parole di Don Gentile. Quale proposta? Disse il trafficante. Attualmente la via dei costi, ho bisogno di gente fidata a cui vende la mia roba senza che l'antidroga arrivi a me. Ho bisogno di qualcuno che mi dà delle garanzie e non avere nessun problema con quei avvoltoi. Ovviamente la persona fidata se tu ti interessa. Sono sempre disposta a concludere gli affari e a metterla in quel posto al sistema, fu la risposta agli altri di Francesco. A quale ora possiamo incontrarci? Direi che tornare nella mia villa va più che bene, rispose Gentile. Quasi sorpreso che il suo schiavito l'avesse accettato senza battere ciglia. Allora dopo, solito Francesco, chiudendo la telefonata. Spero che le ovviamente Gentile chiuse la telefonata, ma non poteva immaginare mediamente con chi era Francesco in quel momento. Non perse tempo. Ovviamente Francesco, dopo aver ricevuto quella telefonata, non perse tempo e compose subito il numero degli agenti che appunto si trovavano dentro i furgoni che sorvegliavano a loro volta la villa di Gentile. Spero che l'abbia detto della nostra presenza là fuori dalla sua villa, rispose l'agente al telefono. Assolutamente sì, è molto preoccupato e appunto ha chiesto di incontrarmi tra un'ora, rispose Francesca agli agenti della Dea. Volevo soltanto dire che se la sta facendo tutta l'idea di essere messa al fresco. Se resta a una certa età e dopo aver combattuto per tutta la vita con gente come voi non si può certo biasimare. Era da tutto previsto per Francesca, aveva sorvegliato le poste di Gentile dei suoi e dei suoi giovani nuovi soci per settimane ed era riuscito a raccogliere abbastanza roba da permettere ai furgoni della Dea di sorvegliare la sua villa. Era vicino a farla pagare allo stesso Gentile per non essersi più fidato di lui, per aver scaricato quello che per anni era stato il suo fidato socio e adesso sarebbe finito dentro le sbarre e non su uno yacht per godersi il pensionamento in qualche isola tropicale. Quel vecchio ingrato aveva contattato lui solo ora che si rischiava di essere incriminato, quando prima non si era fatto scrupolo a salutare gente nuova e dimenticarsi di lui. Sì, Gentile stava a avere quello che merita, nessuno deve dimenticarsi qual è il nome di Francesco, che il nome di Francesco Cilli conta ancora, pensò tra sé e sé Francesco, che non vedeva l'ora di prendere in mano gli affari di Gentile. Una volta che l'avrebbe fatto arrestare i suoi alleati, lui e i suoi alleati per traffico di droga. Quindi ragazzi, detto questo, appunto adesso ho concluso la prima parte dell'11° capitolo, quindi niente, spero che vi sia piaciuta. Il video non è durato molto perché comunque vi ho parlato soltanto della prima parte, delle prime pagine dell'11° capitolo,
Adesso vedremo se nel prossimo video che farò io, comunque sempre tra una settimana, se appunto ne farò altri due dedicati all'11° capitolo oppure soltanto uno. Comunque in ogni caso, al massimo nei prossimi due video concluderò l'11° capitolo e poi mi occuperò del 12° che è quello del libro. Detto questo, spero che il video vi sia piaciuto ragazzi, e commentate numerosi, iscrivetevi al mio canale e mettete un mi piace. E a presto, ciao ragazzi!